altro pezzo di Venezia che torna al suo splendore. Siamo in campo Santi Apostoli, alla fine di Strada Nuova, nel sestiere di Cannaregio. Qui oggi viene presentato il restauro della terza Vera da Pozzo, dopo quelle di San Marcuola e Santa Sofia, realizzato grazie al contributo dei fratelli Guido e Nicola Rizzo, che hanno aderito al progetto di Fondaco Veneziani per Venezia. In 3 anni il lavoro è stato portato a termine per la gioia delle mamme e dei bambini che qui vengono a giocare e di tutti coloro che attraversano e frequentano il campo. La mia famiglia è sempre stata legata a Venezia e fin da mio padre aveva già attivamente partecipato ai problemi veneziani, soprattutto riguardanti l'esodo e lo scavo dei Rii. Circa 3 anni fa abbiamo letto sul giornale che c'era un imprenditore che attraverso l'agenzia Fondaco restaurava la colonna del Todaro, e subito ci è venuto in mente di cogliere l'occasione per partecipare anche noi in qualche maniera a salvare Venezia o i suoi monumenti. E così ci siamo messi in contatto con Fondaco, che sono stati quelli che ci hanno permesso di fare in tempi certi, con costi certi, quello che abbiamo fatto. Abbiamo scelto delle opere che fossero alla nostra portata, che avessero un'attinenza anche con la nostra attività, e che infatti le 3 Vere da Pozzo sono vicine a dei nostri negozi, e oltretutto l'acqua è un elemento che ha il doppio legame con Venezia e con la produzione del pane. E quindi abbiamo elaborato questa idea e insomma in 3 anni abbiamo ottenuto i risultati che volevamo. Una bella soddisfazione. È stata una soddisfazione che è andata oltre ogni previsione, perché ci ha dato una soddisfazione morale a noi che è veramente un'emozione continua in questi 3 anni, e al di là del ritorno d'immagine, proprio il contatto con la gente che ha apprezzato l'iniziativa e che continua a fermarci e a ringraziarci anche per quello che abbiamo fatto, che ripeto va anche oltre le nostre aspettative. E per il futuro avete in mente qualcos'altro? Diciamo che abbiamo fatto un bello sforzo per fare queste 3 opere. La nostra intenzione è cercare di continuare con nuove idee. Stiamo elaborando con Fondaco l'idea di far partecipare a queste iniziative anche molti veneziani, cioè affiancare a noi, al nostro contributo, in qualche maniera, iniziando dai nostri clienti, che potrebbero essere i veneziani ma anche i turisti, che sono molto ammirati e legati e amano Venezia. Insomma, stiamo studiando, è un progetto importante e non facile, però speriamo un po' alla volta e in tempi non troppo lunghi di arrivare a metterlo a punto e a realizzare ancora qualcosa. Il pozzo di Santi Apostoli, il più antico dei 3 restaurati, risale al 1600. Oggi, rimossi i segni di degrado dovuti al clima, all'inquinamento atmosferico, alle scritte vandaliche che ricoprivano i coperchi metallici e il marmo, questi manufatti appaiono davvero come nuovi. C'è una città che sta rispondendo in modo positivo e soprattutto con tanto entusiasmo. Questo per noi è un premio, lo consideriamo un premio, perché vuol dire che c'è voglia di reagire, c'è voglia di guardare al futuro positivamente. L'esperienza che oggi presentiamo con i fratelli Rizzo è stata ricca di iniziative, e una, amo ricordarla, quella realizzata con diverse visite da parte delle scolaresche veneziane ai cantieri, e quindi i bambini hanno potuto toccare con mano la storia e hanno potuto fare le domande agli esperti restauratori veneziani. Questo ha creato curiosità, stimoli, entusiasmo, ed è questo il segnale positivo che emerge da un'operazione che ha coinvolto, oltre alla famiglia Rizzo, anche tutti i loro clienti e tutta la città. Qualche progetto speciale per il futuro? Sì, abbiamo un altro veneziano che sta per aderire, stiamo appunto costruendo un percorso anche per questo imprenditore, e stiamo facendo il progetto di un restauro che appunto lo vedrà protagonista.